dall'involucro esterno isolante. Da un lato c'è il foro dove si va a inserire un cavo, dall'altra parte ovviamente c'è la filettatura dove si va ad avvitare la lampadina e i contatti interni. Per attaccare il cavo c'è bisogno di smontare il portalampada. Va svitato il corpo del portalampada. Svitato il corpo del portalampada abbiamo la parte di dietro dove si va a infilare il cavo, la parte dei contatti dove si andranno a collegare i cavi con le viti, con i morsetti, e la parte dove si andrà ad agganciare la lampadina. Allora, per convenzione ho preso uno spezzone di cavo. Allora, in genere il portalampada, questo qui, andrebbe attaccato direttamente al cavo dell'alimentazione della lampada che stiamo andando a crearci, oppure direttamente ai cavi che escono da sotto al soffitto se vogliamo montarlo provvisoriamente, se non abbiamo i lampadari. Oppure possiamo attaccare uno spezzone del genere, magari più lungo, così è più comodo, in modo da poi dopo agganciarci sotto ai fili che escono dal soffitto. Ok, lo agganceremo così, in questa maniera. Comunque, facciamo la dimostrazione pratica. Io già ho spellato i fili da un lato dove si dovrà fare l'accensione e dal lato dove si dovrà attaccare all'interno del portalampade. Basta spellare per meno di un centimetro di guaina. Si infila all'interno qui e si va a collegare ai morsetti del portalampada. Il portalampada ha bisogno soltanto di due fili, vedete, non c'è il terzo morsetto per la massa. Quindi inserisco prima un filo e poi l'altro. Ovviamente i fili li attorciglio un po' in modo da facilitare l'ingresso all'interno dei morsetti. E poi con un cacciavite a taglio vado a stringere i morsetti. Fatto questo, vado a chiudere l'involucro. Il nostro portalampade è pronto per essere installato. Eccolo qui. Se voglio posso attaccarla tranquillamente a una prolunga, in questo caso a un asciugo, possiamo mettere anche una presa normale. Devo andare a collegare soltanto le estremità dei due cavi, evitando anche di collegare il giallo verde, che possiamo anche coprire con un nastro isolante.